Adolorata, sempre adolorata. Adolorata era nell'altare di Agnese, nella sua cappella. Adolorata era nell'altare delle medesime suore, dove feci la comunione. Adolorata della parrocchia Grotta Santa, passava dinanzi la mia strada, via Sicilia, benché la mia parrocchia era Maria dei Pericoli. Sempre adolorata, adolorata in Spina Santa. Tranne a Pasqua, di risurrezione diavola, che d'adulto lo vedo come stupro, patendo quel venerdì santo sinceramente e seriamente d'adulto. Ma forse è il motivo per cui in cielo comunque quelle altre beate pecorelle dovevano stare fra le catene. Almeno lei adolorata lo era sul tabernacolo.